... ... ... ... ... ... dura tesa bene fasce ora su veloce bene sulle fasce forza dura gambe tese fasce ora su veloce con la schiena vai spinti spinti continua brava brava forza Manu dai stacca lo fatti dai gambe tese dura fasce adesso su dura con schiena spinti olog�� spinti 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 b spinti Grazie a tutti. Spingi con i piedi, vai vai vai, continuo a spingere con i piedi, vai vai vai, spingi, spingi, spingi! E andiamo!